3, 2, 1, vai! A rovescio, destra 4, in sinistra 4, aibiri, destra 4, subito, tre occhio! E destra 2, più, più, più! E ritardo per tornatone sinistro! Destra 3, per sinistra 3, a rail, sinistra 4, a rail, destra 4, in sinistra 3, in subito tornatone destro! E destra 3, per sinistra 4, in destra 5, vai! 50, stacca per tornatone sinistro! E destra 5, in sinistra 4, 70! Al blu, accenno destro, in sinistra 5, in accenno destro 50, aibiri, stacca tornatone destro! Sinistra 4, in destra 4, 40! Sinistra 4, sconnessa in uscita, per destra 4, stacca per tornatone sinistro! Sinistra 3, per destra 3, due tempi! A rail, sinistra 4, due tempi! In accenno destro, 30, accenno destro lungo, a rail, sinistra 4, per destra 4, al palo, sinistra 3, meno meno gira! Al muro, tornate destro! A rail, destra 4, accenno sinistro, in destra 3, lunga lunga, e stacca per tornatone sinistro! Cazzo di marcia ho messo, vaffanculo! Alla casa, sinistra 4, in subito, destra 3, meno meno! Ai bidoni, sinistra 4, vai! Al muro, accenno destro, accenno sinistro, alla casa su ponte, 150! Sinistra 4, in destra 4, e destra 5, vai! Sinistra 5, due tempi! Sul secondo, molla in ingresso, per destra, sinistra 3! Ancora destra 3! Al cartello, accenno sinistro, per accenno destro, fidati, 100! Al soldano, sinistra 3! Per destra 4, a uscire! E accenno sinistro, al muro, sinistra 5! Destra 5, in sinistra 5! 200, vai! Alla casa rosa, accenno destro! Su fine!